Ed ora, particolarmente come autore di una poesia composta per l'occasione, testimonia la sensibilità del preside Raffaele Marzorcolo per la poesia. Ed io mi sento onorato e commosso per l'invito che egli mi ha fatto personalmente di comporre qualcosa per questa circostanza. Passo alla lettura. Alto nel cielo azzurro, vessillo di velir per alto mare, rivedo sventolare il nostro tricolore. Vivo sfavilla al bianco dei nobili ideali, al rosso del furore che armò la mano contro l'oppressore, al verde dell'alloro per gli eroi che per la patria terra, ben forti nell'ardire, posero fine al lungo suo patire. Corre la mente al fiero genovese che di riscatto illuminò la via, e quel Camillo che di trame fitte fu scaltro tessitore, e Re Vittorio che d'ogni contrada udì dei nostri il grido di dolore, il gran Nizzardo, amico degli oppressi, che aveva la spada in pugno, l'Italia ognor nel cuore e nella mente. E ancora i patrioti che all'inno di Mameli si offrirono alla morte, stringendo forte al petto un'unica bandiera, il tricolore. Il sangue lor versato nell'ombra o in campo aperto fu il prezzo allor pagato per un sublime intento. La terra patria unita dalle innevate vette fino alle estreme prode, l'amata terra sorta dalle ferite d'un passato indegno, dalle catene affine liberata e tra le grandi assisa ed onorata. Italia, Italia mia, terra di grandi ingegni, maestra d'arti e scienze, culla delle virtù che il nome tuo eccelso resero nel mondo intero, oggi i tuoi figli sono raccolti al tuo stendardo a ricordar le gesta dei loro padri. Voglia il Dio, quel Dio che ti prescelse a sua dimora in terra, che l'unità per secoli agognata viva in eterno, qual raggiante faro nel buio degli eventi, e il tuo seme nutra l'orgoglio dei fratelli sul sacro suol della nativa terra, una di stirpe, cultura e storia, una di lingua e fede e di memoria. Grazie.